Bentornati sul canale, dalla Fara e da Fuz. Il video di questa settimana è un po' diverso dal solito. Come molti di voi sapranno, sabato 23 settembre, in serale, durante le giornate europee del patrimonio, abbiamo raccontato i Longobardi di Paolo Diacono dentro le sale del museo, circondati dai reperti della prima e della seconda generazione immigrata in Italia, nel primo ducato longobardo. È stata un'emozione per noi e ci pare di aver capito dal punto di vista del pubblico un'emozione anche per chi ci ha ascoltato. Oggi quindi vi forniamo, invece del solito approfondimento, qualche minuto di come è stata questa esperienza. Le riprese purtroppo non sono felicissime e anche per questo vi offriamo solo uno spezzone. Per gli abbonati e i Patreon, invece, che sappiamo essere più focalizzati sull'argomento, pubblicheremo l'intera ripresa nonostante la qualità video. Ci scusiamo per questo con abbonati e Patreon, ma sappiamo che gli interessa la sostanza. Bene, buona visione e mandi! Questa è una copia, un libro che c'è scritto Codici profani Cividale, sembra un libro qualunque e invece questo è un libro preziosissimo, l'Historia Longobardorum di Paolo Diacono, una delle copie più antiche al mondo. Non è la più antica, ma è una delle più antiche e senz'altro è una delle più complete, anzi la più completa, tanto che questo esemplare è definito esemplare A. I libri che voi comprate dell'Historia Longobardorum, che leggete, sono tratti proprio dall'esemplare A di Cividale, che è mutilo solo di alcune parti iniziali e di alcune parti finali, per il resto c'è tutto. Ed è stato scritto 40 anni, meno di 40 anni dopo la morte di Paolo Diacono. Paolo Diacono muore nel 799 e questo è stato scritto meno di 40 anni dopo. Ebbene, allora lascio la parola a te, Gabriele, grazie all'Associazione La Fara, a tutti voi e buon ascolto. A noi resta un attimino il compito anche di panare quello che la direttrice giustamente ha introdotto, perché io mi aspetto che diversi tra voi abbiano idee differenti su cosa sono venuti a vedere stasera e probabilmente nessuna combacia con le altre, ed è giusto così, nel senso che noi non siamo attori, non siamo figuranti, quindi questo non è teatro perché non lo sappiamo fare. Siamo ricostruttori, noi ricostruiamo i corredi longobardi e li usiamo per divulgare, per raccontare. Ma stasera lo facciamo in un modo diverso, dove i corredi ci sono, noi siamo in abito storico, c'è tutta la nostra ricostruzione esposta, poi per chi vorrà ci sarà tempo per confrontarci con i reperti, fare un piccolo tour guidato per chi vuole, eccetera, ma stasera proviamo una cosa diversa, perché quello che noi mostriamo è spesso la cultura materiale. Noi ricostruiamo gli abiti basandoci sui dati archeologici, ricostruiamo gli strumenti di lavoro, ricostruiamo gli strumenti musicali, anche se di Longobardi non ne abbiamo, ma li abbiamo dei cugini oltralpe, perché il territorio italiano, il suolo italiano, conserva molto male il legno, e ricostruiamo la vita di tutti i giorni, addirittura ricostruiamo le abitazioni. Abbiamo un piccolo villaggio in archeologia sperimentale a Tricesimo, dove ricostruiamo solo per noi e per il pubblico che ci segue online, perché non è pensato per essere visitabile. Sostanzialmente una visita è un omicidio colposo, diciamo, no? Nel senso non c'è nessuna norma di sicurezza, quindi è pensato per essere sperimentale o per temerari giovani studiosi, però in questo modo noi conosciamo la cultura dei Longobardi, ne conosciamo la cultura materiale e possiamo così raccontarla. Il motto dell'associazione negli ultimi anni, quelli un pochino meno folclorici, è ricostruire per capire, capire per narrare, perché il nostro obiettivo è quello, appunto, è raccontare. Ci siamo resi conto che una cosa che manca molto spesso è proprio raccontare i Longobardi attraverso i Longobardi, perché noi raccontiamo il dato archeologico quando siamo qui in museo. Quando andiamo all'estero raccontiamo i Longobardi nel contesto friulano, in un momento che però è alle origini dell'Europa. Noi giriamo molto spesso in festival europei perché abbiamo una visione molto simile a dei colleghi che si occupano di anglosassoni, di bavari, di franchi. E quindi si va in Svezia e si racconta di Cividale e tutti dicono: oh, che figata Cividale, dov'è? Quel posto a 2 dita da Venezia sulla carta, ma non dire che è in Veneto, ti prego.
lui è veneto. Si vede che è diverso, vero? Non dire che no, tolta questa battuta così un po'. Rompiamo il piano. Esatto. Quindi noi questo facciamo normalmente, però ci siamo resi conto che manca appunto una parte fondamentale, cioè ridare voce alla memoria dei Longobardi. Ora ci sono fior di storici che hanno sottolineato più volte come ci sia una grossa differenza tra storia e memoria. E in un paese come l'Italia, dove ogni fazione ha la sua memoria e tutti sono convinti che sia quella giusta, sappiamo benissimo la differenza fra storia, fra il dato, fra la fonte archivistica e la memoria, l'esperienza personale, l'esperienza di famiglia, l'esperienza di partito, l'esperienza soggettiva. C'è però nell'Historia Longobardorum che ci ha mostrato la dottoressa Borzacconi una commistione delle due cose. L'Historia Longobardorum è l'unica fonte che noi abbiamo a livello storico che tenti nel suo complesso di raccontarci i Longobardi. Si ferma un attimo prima della fine del Regno Longobardo, perché Angela ci raccontava che appunto è scritta sotto il regno di Carlo Magno ed è scritta anche con un obiettivo, che è quello sostanzialmente di aiutare il fratello di Paolo, che era finito in un brutto quarto d'ora combattendo contro Carlo, e quindi Paolo racconta questa storia, si ferma un po' prima in modo da non dover discutere di quanto i Franchi abbiano fatto il mazzo ai Longobardi. Così, per parlare con realpolitik. Però racconta la migrazione dei Longobardi, la loro origine, ma lo fa in un modo che mischia storia e memoria. Noi stasera proviamo a dare più spazio alla parte della memoria, che è un percorso un po' pericoloso, perché soprattutto quando si parla di alto medioevo, quando si parla di nascita dell'Europa, di nascita delle identità, si sta un attimo a scivolare o nel folklore, che per carità ha tutto il diritto di esistere ma non è quello che facciamo noi, oppure negli eccessi politici, nell'appropriazione politica di un determinato periodo storico. L'Alto Medioevo, tradizionalmente, a te interessa più alle destre, ma ci sono altri periodi storici che interessano più alle sinistre. Noi tentiamo ovviamente di tenerci equidistanti da questa situazione e di raccontare quello che sembra essere la percezione che i Longobardi avevano di sé, e quindi una percezione soggettiva, fallace, parziale. Negli studi storici sono decenni che si accoltellano per dire se i Longobardi siano esistiti o non siano esistiti. Ovviamente gli archeologi ci dicono che sono esistiti, ma gli storici ci dicono, ma forse non erano proprio Longobardi, gli piaceva il nome, faceva figo, erano un'altra cosa. Noi da ricostruttori siamo più con gli archeologi, ovviamente, però sicuramente le identità sono qualcosa di dinamico, qualcosa che cambia, che si evolve, che si adatta. E in queste pagine di Paolo Diacono questa realtà in movimento si intravede anche dove lui non voleva mostrarcela. Perché Paolo scrive alla fine del regno, scrive alla fine dell'VIII secolo ed è un diacono, è un religioso. Molte delle cose che lui ci scrive, in alcuni casi, quando riguardano i tempi più arcaici, o non le capisce, o le mette nell'angolino, le cita, ma le definisce ridicolissima fabula, vedremo. Quindi è un po' come guardare attraverso una lente distorta come i Longobardi tendevano loro stessi. Stasera siamo appunto diversi membri dell'associazione, alcuni purtroppo rimarranno un po' fermi perché nell'atto della narrazione di solito io racconto, Bracco mi accompagna, sì, io sono Fuz, piacere, Gabriele all'anagrafe, non mi chiamo tutti Fuz, Bracco alla lira, Matus che potrà essere il nostro Veneto e anche la nostra quota avara, perché come vedete il suo corredo è completamente diverso da quello longobardo, scopriremo stasera chi sono gli avari. E quindi lui ci mostrerà alcuni, grazie Valentino, molto elegante, ci mostrerà alcuni aspetti di un'ipotesi di ricostruzione della cultura orale avara. E Mara, devo chiamarti Pier Prospect, perché Kilian, sono membri dell'associazione che ovviamente sono attivi nella ricostruzione, nella didattica. Là ci sono dei work in progress di Kilian che sta lavorando a una delle tombe esposte, ognuno di noi ha una tomba. La sua è esposta là, sta lavorando con tenacia, ad esempio, le punte di freccia, ma nell'atto della narrazione sono un po' più silenziosi. Magari se poi dopo vorrete fare un giretto, discutere con loro dei vari pezzi, ovviamente hanno il dono della parola, non è che li abbiamo così. Prima quello della bellezza. Sì, lei fa quella bella. Iniziamo? Vai. Allora, iniziamo collegandoci alla giornata di oggi. Oggi è l'equinozio d'autunno. E Paolo Diacono in effetti ci dà una notizia che, almeno dal punto di vista climatico, a me rincuora molto. Lui dice che le terre settentrionali, tanto più lontane sono dal calore del sole, tanto più sono foriere di vitalità per le genti. Le genti si riproducono abbondantemente, mentre le terre meridionali, tanto più vicine sono al calore del sole, tanto più permettono solo di produrre morbi e malattie.
Io odio l'estate, sono d'accordo con Paolo. Questa premessa serve principalmente per far capire una cosa, cioè Paolo ci racconta che in una piccola isola del nord, che lui chiama Scania, c'era questa ancora più piccola tribù che però a un certo punto raggiunge il limite che quest'isola gli permette di sostenere. Questa tribù si chiamano Wimili, che secondo alcuni potrebbe voler dire cani furiosi o cani da battaglia, non è certo. E fanno quello che le popolazioni fanno quando scarseggiano le risorse nel loro territorio. Migrano. Vedete che è pericoloso a livello politico questo tipo di argomento. Sì, ma arrivano dal nord. Arrivano dal nord, vanno bene, non è a posto. Migrano, si spostano e per farlo decidono che però un terzo della loro popolazione dovrà separarsi dal resto e abbandonare la terra natia. Sostanzialmente se la giocano a Mora, anche se noi non siamo sicuri che sia la Mora, però se la giocano veramente secondo il caso, e un terzo di questa piccola tribù lascia la loro terra d'origine guidata da due mitici gemelli, Ibor e Aion, affiancati dalla loro madre, Gambara, che viene definita una pitonessa, una sacerdotessa, profetessa, una figura intermedia. E partono per questa migrazione lunghissima, che non li vedrà mai arrivare alla loro meta finale, anche perché non ne hanno una. Si spostano per necessità, non partono con un obiettivo, si spostano cercando territori più fertili, più spazio. I Vimili lungo questo percorso finiscono per incontrare ovviamente altre popolazioni nelle stesse condizioni, perché come sempre accade, la fortuna è cieca ma la sfiga ci vede benissimo, e quindi anche altre popolazioni germaniche si trovavano nello stesso momento a migrare lungo le stesse rotte. Dobbiamo immaginare un'Europa, soprattutto quella del nord, quella della Germania libera e del sud della Scandinavia, completamente diversa da come la immaginiamo noi oggi, soprattutto quando pensiamo alla Germania industriale, coperta di boschi, priva delle infrastrutture viarie che invece l'Europa del Sud aveva ereditato dai Romani, e quindi queste popolazioni di solito si spostano seguendo i grandi fiumi. Una volta arrivati sul continente, i Longobardi seguiranno prima l'Elba e poi il Danubio, ma qui siamo già molto avanti con la storia. Nei primi passi che loro affrontano lungo l'Europa del Nord incontrano un'altra popolazione che diventerà molto famosa, soprattutto per noi della penisola italiana, i Vandali. I Vandali sono più numerosi dei Longobardi. Tutte le popolazioni che i Longobardi incontreranno saranno sempre più numerose di loro. Probabilmente perché fa figo, ma diamo corda a Paolo. I Longobardi incontrano i Vandali, gli eserciti si fronteggiano e, come i Longobardi sono guidati da Ibor e Aion, due mitici gemelli guidano anche i Vandali, Ambri e Assi. Qualche secolo dopo, altri due mitici gemelli guideranno anche i Sassoni, Angst e Orsa, alla conquista dell'Inghilterra. Chiaramente c'è una linea che attraversa tutte le popolazioni germaniche. I due eserciti si confrontano, ma non si affrontano. Noi oggi abbiamo raccontato questa parte della storia longobardona. Probabilmente le fonti originali, quelle orali a cui Paolo si ispira, venivano decantate. Abbiamo dei colleghi che raccontano il Beowulf, il poema anglosassone, accompagnati da una lira simile e decantandolo come «Ascoltate, gesta dei danesi con l'asta!» Ora io penso che un'ora fatta così scappiate tutti, quindi ho preferito un approccio più soft. Però il nostro Matus invece può farci sentire quale poteva essere dal punto di vista della cultura, diciamo delle steppe unno-mongolica, un tipo di canto che esiste ancora oggi in quelle terre e che è completamente differente da tutta questa narrazione che io vi ho fatto fino adesso.
Non viene più. Vuoi contestualizzare un attimo? Vuoi raccontare che tipo di canto è, cosa rappresenta? Io mi fermerei qui più che altro perché non vorrei tenervi troppo a lungo. Se volete abbiamo ancora una cosina da raccontare, se no passiamo al racconto delle parti materiali. Io stasera vi ho raccontato la parte orale dei racconti, ma noi essendo ricostruttori possiamo raccontarvi anche quello che vedete nel museo. Possiamo, se volete, separarci, fare un piccolo tour e possiamo raccontarvi la cultura materiale. Ditemelo voi, io so, faccio il maestro, quindi mi rendo conto che poi quando dico ditemelo voi mi aspetto che alziate la mano. Ma insomma, fatemi capire. Fatemi capire. A volte posso schiaffeggiarti a scuola, no? Soddisfazione. Fatemi capire se volete ancora un ultimo raccontino o se preferite che ci spezziamo a gruppi magari e andiamo a vedere anche il resto del museo. Come volete voi, dipende quante volte siete stati qui. Raccontino. Fammi smoke on the water. Allora, visto che fino adesso abbiamo parlato di Longobardia in generale e poi del Ducato del Friuli, proviamo un attimo a prendere in considerazione, almeno così, diamo un po' di corda a questo regno longobardo, prendiamo in considerazione qualche re. Allora, chiunque di noi abbia familiarità con il mondo longobardo, anche semplicemente dai libri di scuola delle medie, che sono 2 colonnine tristissime. Poi arriva Carlo Magno, Beato Carlo Magno, poi arriva la fine del Medioevo al Rinascimento. Ma insomma, in quelle 2 righe normalmente un nome c'è, ed è Teodolinda, giusto? Teodolinda, quello che noi abbiamo raccontato stasera, passa anche attraverso Teodolinda, passa anche attraverso il suo progetto di raccontare l'identità dei Longobardi e poi attraverso le fonti che Paolo aveva ancora di prima mano, le storie degli anziani che erano così importanti che quando, dopo Teodolinda, re Rotari scriverà le leggi dei Longobardi, dovendo cercare di trascrivere le consuetudini della sua gente, le cauarfide come le chiamavano loro, dirà che si è rivolto proprio a questi anziani che le conoscevano. E in queste leggi noi vediamo altri piccoli stralci delle storie longobarde. Non possiamo raccontarle perché sono veramente finestrelle aperte sulla loro vita quotidiana e sul loro modo di intendere tutto quello che li circondava, ma che passa anche attraverso le leggende. E quindi se noi sappiamo che Rotari ci racconta come si libera uno schiavo e ci racconta del rituale della freccia, noi in Paolo Diacono troviamo i Longobardi che devono combattere contro una delle infinite popolazioni durante la migrazione e che a combattere per loro è un campione schiavo che viene liberato tramite lo stesso rituale della freccia che troviamo in Rotari. E quindi, e così chiudiamo il cerchio, la voce dei Longobardi che abbiamo provato a risentire stasera, anche se ovviamente filtrata attraverso lo studio della storia e dell'archeologia, ci dà un'idea di come la cultura materiale dei Longobardi dovesse unirsi a questa voce per creare un Friuli, un'Italia, un'Europa che noi oggi riusciamo a immaginare ancora solo a macchia di leopardo, ma che tanto ci dice di quello che siamo stati, di quello che siamo e di quello che speriamo che potremmo essere. Grazie.